dove c'era l'erba ora c'è una città. Come sempre ben ritrovati. Come richiesto farò il tutorial di come strimpellare questa storica canzone, la storia del pastore Serafino. In tanti mi chiedono, ma scusa, c'è un collegamento fra il ragazzo della Verglù e la storia di Serafino? E certo, il collegamento c'è. Il ragazzo della Verglù è la prima storia che Adriano ci ha cantato, il pastore Serafino è la seconda storia. Vanno collegate. E proprio per quel motivo io l'ho cominciato a cantare dall'ultima parte del ragazzo della Verglù. Vediamo gli accordi che incontreremo nell'introduzione. Avremo l'accordo di Re maggiore e l'accordo di Si minore. La ritmica io l'avevo già spiegata nel tutorial del ragazzo della Verglù, però la ripetiamo.
Allora, accordo di Re maggiore, noi colpiremo il gruppo di mezzo, cioè la quarta e terza corda, anche se colpiamo pure la seconda non fa niente, il gruppo di mezzo, così. Poi daremo una pennata all'insù colpendo gli alti, la prima, seconda e terza corda di sotto. E poi daremo una pennata veloce verso il basso, stoppando le corde, così. Quando diamo questa pennata, contemporaneamente con il taglio della mano, dobbiamo stoppare le corde, così. Si deve sentire il ciak. Dopo la stoppata, un'altra pennata all'insù. E la suoneremo con questo carattere. Velocità uscirà questo. Lo stesso vale per il si minore. Gruppo di mezzo, alti, stoppata e una pennata all'insù colpendo gli alti, prima, seconda e terza corda di sotto. Lentamente. In velocità uscirà questo. Adesso proveremo a cantare lentamente tutta l'introduzione fino alla prima parte, così vedremo dove cambiano gli accordi con le parole. Per collegare le due canzoni partiremo sempre dall'ultima parte del ragazzo dell'Evergreen. Qua, tro. Che incontreremo nella prima parte e in tutta la canzone. Accordo di Re maggiore, poi accordo di La 7, poi incontreremo un Sol maggiore barré, accordo di Fa diesis Si minore, accordo di Mi minore e un accordo di La maggiore. Vediamo la ritmica di come suonare questi accordi. Re maggiore lo suoneremo così. Colpiremo il basso Re, quarta corda, e pennata all'insù, colpendo la prima, seconda e terza corda di sotto, verso l'alto. Poi colpiremo il basso La, quinta corda, e gli alti. Sempre prima, seconda e terza corda. Lentamente. In velocità uscirà questo. Poi avremo l'accordo di La 7, colpiremo il basso La, quinta corda, e gli alti. Basso Mi, quarta corda, e gli alti. Lentamente, in velocità. Poi avremo l'accordo di Sol maggiore barré, lo suoneremo così. Basso Sol, sesta corda. E gli alti. Basso di Re, quinta corda, e gli alti. Lentamente. In velocità. Accordo di Fa diesis Si minore, colpiremo sempre sesta corda, basso Fa diesis. Alti. Quinta corda, basso di Do diesis.
lentamente, in velocità, accordo di Mi minore, lo suoneremo così, colpiremo sesta corda, basso Mi vuoto, alti, poi quinta corda, basso di Si e alti, lentamente, in velocità, e infine avremo l'accordo di La maggiore, che lo suoneremo come La 7. Basso La, quinta corda vuota, alti, basso Mi, quarta corda, e alti, lentamente, in velocità. Adesso suoniamo la prima parte molto lentamente, così vediamo il cambio degli accordi con le parole. Così la seconda storia che vi voglio raccontare è quella del pastore Serafino. Al mondo antico, chiuso nel suo cuore, la gente del 2000 ormai non crede più. Con le pecore un cane fedele, tre amici sempre pronti, nei pascoli, sui monti, allo spanna dal regno dei cieli, viveva felice così. Serafino, difendi, difendi la tua libertà, la libertà. Come avete visto, io alla fine della prima parte con la voce sono andato giù, perché comunque in quel punto lì le voci sono due, cioè una voce che va su e una che va giù. Voi cantate quella che preferite, ok? Suoniamo la seconda parte lentamente. Quel giovane pastore piaceva alle ragazze perché negli occhi aveva l'avventura, e quando prese in pugno la fortuna e un gruzzolo di soldi per caso ereditò, si fece una grande festa da fare girare la testa, scoccarono i mortaletti, si fecero dei banchetti, per tutti ci fu un sorriso, che gioia di paradiso, per il pastore ricco Serafino, regalò qualche cosa agli amici, che gioia nel paese, e quelle panze spese, e uno scialle, una radio, un coltello, e una macchina rossa per sé, o Serafino. Le donne ti dicono di sì, beato te. Tiro, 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 tiro. Puoi spingere la macchina che in un burrone va e scoppierà. Suoniamo la terza parte lentamente. Dopo i giorni dell'allegria, amaro resta il vino, si trova in tribunale Serafino, i suoi nemici per prendere i suoi soldi lo fanno passare per matto, e lui che cosa fa? Si riprende le pecore e il cane, gli amici sempre pronti, e torna là sui monti, nella casa più grande del mondo, che soffitto e pareti non ha. O Serafino, difendi, difendi la tua libertà, la libertà. Qui la musica si ferma, vediamo come suonare il finale. Abbiamo l'accordo di Sol maggiore, colpiremo sesta e quinta corda con delle pennate giù e su velocemente, assieme al mandolino, così. Poi andiamo più giù nel gruppo di mezzo, e poi sotto, e poi daremo una pennata. Così suoneremo l'accordo di Sol maggiore, dove dice ti voglio bene, su bene, cominciamo a suonare. Pastore Serafino, accordo di Re maggiore, lo stesso, cominciamo dalla quinta corda e quarta corda, stile mandolino, poi giù, e poi pennata. Proviamo. Ti voglio bene,
Pastore Serafino, un uomo con il cuore da bambino.